Allora, serata ricca di ospiti, ne ho citato qualcuno, ho ringraziato Pamela, abbiamo davvero uno dei nomi più importanti del teatro italiano, ma lo presenteremo, del cinema italiano, insomma, dello spettacolo italiano lo presenteremo più tardi. Adesso vorrei che Samantha mi portasse un attimo una chitarra. Applauso la chitarra, strumento meraviglioso, ho provato a parare a suonarla un po' di tempo fa. E vado a pescare l'uomo di Troppo Bella, Davide De Marinis. Ma ragazzi, ma agli uomini parlo, ma avete visto che belle? Ma io ero lì che fremevo con... ma fatemi un urlo uomini, fatemi sentire il testosterone, uno, due, tre. Stupid! No, dai. Cioè, io... Andrea! Cioè, ma io ero... cioè, in estasi... Aspetta, abbiamo un microfono. Tieni un po'. Aspetta. Ma io ho fatto... Sì. Io ho avuto la fortuna di scrivere qualche anno fa questa canzone. Sei troppo bella, troppo bella, troppo bella, troppo bella, troppo bella per me le mani. Sei troppo bella, troppo bella, troppo bella, troppo bella da desiderare. Sei troppo bella, troppo bella, troppo bella, troppo bella che ti ho scritto una canzone. Sei troppo bella, troppo bella, troppo bella, sì. La televisione. Grazie, grazie, grazie Questa era Se non sbaglio l'hai portata anche al Festival Bar Del 1999 Poi il 2000 sei stato a Sanremo Giusto? E hai cantato una canzone meravigliosa Ritornello faccia così Aspetta, fai Ragazzi Questa è improvvisatissima Perché è una chitarra più scordata Non me la potevano dare Voi tanto non sentite Fare castelli in aria Sognare Lasciami fare Lasciami Disegnare la mia vita insieme a te Che non è facile in una stanza Non preoccuparti Stringimi Quante cose Quante cose ti darei Chiedi quello che vuoi Di giorno Di notte E chiedi quello che vuoi Di giorno Di notte Di giorno E di notte Allora è davvero Sto scherzando Comunque complimenti Dopo ti mena tanto No No Allora è davvero